5, 4, 3, 2, 1, via, go, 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 via, via, accenno destro per sinistra, 6, 30 sinistri, destra 5 no, sinistra 5 meno per destra 5, 30 vista, al muro sinistra 5 meno, 30 sinistri, alcancello destra 5 chiude destra 1, attacca bene, 40 destri, dai, dai deciso, via, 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 dai che va, rail sinistra 4 per destra 5, 40 sinistri, rail destra 5 per sinistra 4 chiude, destra 4, dai, sinistra 3, in destra 2, in sinistra 2 per destra 3, per sinistra 5 lascia, dai, 70 vista via che va al rail cartello, sinistra 1, 30 sinistri, dai, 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 destra 5, sì, dai, 40 sinistri, destra 4, in sinistra 3 più, 100 vista, 3 più questa, via che va, 100 vista, destra vai, 40, al muro prato, sinistra 6, per destra 6 lascia 2 tempi, 30 alle piante, destra 2 chiude, bravo, destra 2 chiude, 20 poi, dai, sinistra 6 vai, dai che non passa, 6 vai, 50 vista, al rail, sinistra 2, per destra 6, accenno sinistro, 30, al palo ritardo a destra 4, lascia fidati questa, 20 finirei il destra 2, dai, subito sinistra 3 al parapetto, dai, via, 50, dai, pieno alla chiesa, sinistra 6, su destra 6, in sinistra 2, due tempi, sporca in uscita, attento qua la staccata, due tempi questa, sporca in uscita, dai Michele, dai via, che non va, decisi che non va, 30 vista, vai, sinistra 6 vai, 50 vista, a luoto, destra 6, media, tieni, in sinistra 4, no, antitaglio, antitaglio la 4, per destra 4, 50, addosso stai al centro, 30 sinistri, destra 6, lascia, chiude, in destra 4 secca, 30, alla pianta sinistra 5, no, antitaglio, chiude, tornante destro, questa lena no, eh, 30, dai, che bravo, destra 4, dai, a luoto sinistra 3, tieni, 30, bivio sinistro, 3, tieni, tienila, 30, bivio sinistro, non tagliarlo, eh, non tagliare al bivio, 50, dai Michele, dai, bravo, accenno sinistro, destra 6, per sinistra 6, 50 sinistri, alle piante, destra 5, su sinistra 5, che scende, compressione, chiletto sporco, destra 5, meno, tieni, subito, cicano 4, entra a destra, madonna, bravo, entra a destra, poi abbiamo sinistra 2, su ponte, sporca, sta attento a questa, eh, 30 sinistri, a luoto destra 3, 2, tempi, 2, tempi questa, 30, sinistra 5, media, lascia, e chiude, sinistra 5, meno, 30, alla rampa, sinistra 5, tieni, 20, alle piante, destra 4, lascia, 20, destra 5, su sinistra 5, per destra 6, 30, alla staccionata, sinistra 6, lunga, gira, e chiude in al parapetto, destra 4, meno, e subito, sinistra 4, no, su dosso, 20, al paletto, bravo, sinistra 4, in destra 4, chiude, tornante sinistro, sporco, bravo Michele, sporco, qua, schivanco la leva, bravo, che va, 30, tornante destro, bravo Michele, con Gavinti, bravo, via, che va, grande Michele, via, Friziu, sinistra 6, 30, sinistra 6, 30, tornante sinistro, occhio interno, dai Michele, dai Michele, bravo, bravo, dai, 30, tornante destro, dai, bravo, via, via, che va, 30, tornante sinistro, poi 30, bravo, via, sinistra 5, chiude, tornante destro, bravo, 30, poi, bravo, poi destra, poi destra, vai, 40, dosso, 70, vista, stop, tornante sinistro, 30, tornante destro, bravo, stai staccando bene, dai, via, che va, 50, vista, dai, 30, tornante destro, questo, ponga 50, vista, bravo, dai, che passa, via, destra 5, chiude, tornante sinistro, dai, che, le tu pernucchi, grande tifo, poi 30, sinistra, vai, dai, via, Michele, sinistra vai, in destra 6, tieni, sì, la Sarasburga in sinistra 5, tieni, stop, tornante destro, no, no, questo, dai, 30, destra 5, tieni, chiude, tornante sinistro, no, stringe, non stringe questo, 30, destra, sinistra 5, 40, vista, destra 5, attento, 40, no, 40 alla scala, poi Shikan 4, entra a sinistra, occhio in uscita, Michele, occhio in uscita, ponga 50, vista, poi al cartello, dai, 50, vista, via, al cartello, destra 2, dai, dai, Michele, dai, 50, sinistra, 5, tieni, su, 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 destra 5, tieni, attento, attento questa, è una 5, ma poi sinistra 2, questa è una 2, ponga 30, ma, dai, Michele, dai, bravo, con la leva, in sci, via, che va, destra 5, 100 destri a vista, e poi, attento, sinistra 6, sporca, chiude in destra 2, non esagerare, è staccata, Michele, dai, che va fuori, dai, Michele, pongamo 30, dai, che passa, via di Gas, che si fa, destra 5, e poi a destra 5, è bravo, Michele, bravo, senta forte, bravo.